arrivata la sentenza del Consiglio di Stato dopo anni di battaglie, il referendum per la separazione di Venezia Mestre è stato dichiarato legittimo. È giallo Lonigo, una giovane questa mattina è caduta da una finestra, le sue condizioni sono gravi, non si conosce la dinamica dell'incidente. Venduta all'asta la villa di Freddy Sorgato dove sarebbe avvenuto il delitto di Isabella 90, prezzo finale 261.000 euro. Tragedia a Venezia, l'offshore che si è schiantato contro la diga della Lunata causando 3 vittime ed un ferito grave, è stato recuperato e portato in capitaneria, ora è sotto sequestro. Vanno verso il processo i 14 indagati per gli scontri in piazza Padova del marzo scorso, un corteo antifascista voleva impedire una manifestazione anti-aborto di Forza Nuova. Alessandra Moretti e Daniele Sbrollini sono le due venete del Partito Democratico che hanno scelto di passare a Italia Viva di Matteo Renzi. Primo allenamento dell'Inoco Volley ieri al Palaverde, obiettivo quello di difendere lo scudetto e i successi della scorsa stagione. Buongiorno e ben ritrovati, prima edizione dei nostri telegiornali, lo avete dunque sentito in apertura parliamo della separazione di Mestre e Venezia, dopo anni di battaglia è arrivata la sentenza del Consiglio di Stato, il referendum è stato dichiarato legittimo, sentiamo tutti i dettagli dalla nostra Ilaria Marchiori. Buongiorno da Venezia, il referendum per la separazione con Mestre è stato dichiarato legittimo dal Consiglio di Stato, riformando dunque la decisione del TAR del Veneto del 14 agosto 2018 e quindi diventa possibile la consultazione sulla proposta di legge regionale di iniziativa popolare. Per il Consiglio dunque non ci sono inammissibilità. Dall'eventuale esito favorevole del referendum non discende automaticamente che il capoluogo della città metropolitana divenga Mestre e che a causa di questo referendum sia inammissibile, si legge in una nota. Negando il referendum, continua, si avrebbe una discriminazione dei cittadini interessati che verrebbero privati del diritto costituzionale di esprimersi sul cambiamento dei loro assetti comunali. Naturalmente sono soddisfattissime le associazioni che negli ultimi tempi si sono battute appunto perché questo referendum fosse giudicato ammissibile. Questo fardello me lo sono portato sulle spalle per 10 anni, è un giorno di vittoria per la democrazia diretta e per un progetto di legge previsto dalla Costituzione, ha dichiarato l'avvocato Marco Sitran, che è tra i principali promotori del referendum. Mi dispiace, continua, che il presidente Zaia abbia lasciato andare in questo caso un tema a lui tanto caro come la tutela delle autonomie locali. Ancora, speriamo non sia già troppo tardi, visto che le città stanno andando verso il degrado, ha affermato invece Stefano Chiaromanni del movimento Autonomia di Mestre. C'è amarezza per questi ricorsi che hanno sottratto tempo e soldi pubblici. La sentenza del Consiglio, conclude, ci soddisfa. Da Venezia e Mestre è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria Marchiori, andiamo avanti con il telegiornale, siamo alla cronaca. In condizioni gravissime a Mogliano, nel Trevigiano, un 19enne svenuto per aver fumato dello stupefacente e cadendo a terra ha sbattuto violentemente la testa. Ridotto in fin di vita da appena 19 anni per aver fumato dello stupefacente, essersi sentito male ed essere caduto a terra sbattendo la testa. Il drammatico episodio martedì pomeriggio a Mogliano Veneto, tra piazza Saragat e il parco Arcobaleno. Il ragazzo si era appartato per fumare, non prevedendo evidentemente il fortissimo effetto dello stupefacente. Si è sentito male e ha perso i sensi, ma cadendo a terra ha sbattuto la testa procurandosi un gravissimo trauma cranico. Immediati i soccorsi con l'equipaggio dell'ambulanza del 118 che ha dovuto rianimare sul posto il giovane, stabilizzarlo e trasportarlo d'urgenza all'ospedale Cafoncello. Ora si trova ricoverato a Treviso in prognosi riservata in rianimazione nel reparto di neurochirurgia, dove i medici stanno seguendo passo passo l'evoluzione della delicata situazione. Sul caso stanno indagando i carabinieri di Mogliano Veneto per capire la provenienza della droga fumata dal 19enne. Giallo a Lonigo, cade da una finestra grave una giovane, per noi sul posto Gabriella Basso. Buongiorno da Lonigo, giallo sulla caduta di una ragazzina, una minorenne, da un balcone o forse terrazzino di casa sua, almeno questo sembrano essere in questo momento gli unici elementi a disposizione
Un volo di 4 metri che ha visto la ragazzina schiantarsi a terra. Sul posto immediatamente sono intervenuti i carabinieri e il suono che ha portato la ragazza al pronto soccorso del San di Vicenza, dove poi è stata trasportata in rianimazione in codice rosso. Al momento stanno lavorando i carabinieri per capire esattamente la dinamica dei fatti, se la ragazzina abbia tentato di suicidio o se sia scivolata, o una ipotesi anche peggiore. Per il momento questi dalle nuove ovviamente maggiori particolari nell'edizione di questa sera dei nostri telegiornali. Dagli accertamenti eseguiti dai carabinieri potrebbe trattarsi di un drammatico atto volontario, quello di questa ragazzina di Lonigo, che sembra avesse ingerito anche della candeggina. Siamo nel Padovano, venduta all'asta la villa di Freddy Sorgato, dove sarebbe avvenuto il delitto di Isabella 90, prezzo finale 261.000 euro. A 33 anni si chiama Gioia Marcolongo ed è lei la nuova proprietaria della villa di via Sabbionio 90 Padovana, appartenuta a Freddy Sorgato e teatro, secondo gli investigatori, del delitto di Isabella 90. L'immobile è stato venduto all'asta mercoledì 18 settembre, ad aggiudicarsela una giovane padovana che ha partecipato partendo dalla base d'asta di 255.750 euro. Ha partecipato all'incanto anche un'altra persona che ha proposto un solo rialzo. Alla fine ha vinto la 33enne con un rilancio che ha chiuso la vendita a 261.750 euro. Gioia Marcolongo ha dichiarato di essere emozionata, anche se ha confessato di non sapere ancora se andrà ad abitare in quell'abitazione o se verrà messa a reddito. Il denaro della vendita andrà alla famiglia di Isabella 90, come stabilito dai giudici del primo e secondo grado di giudizio, che hanno condannato i due fratelli Sorgato, Deborah e Freddy, a 30 anni di pena e a 16 anni la complice, la tabaccaia veneziana Manuela Cacco. Stando a quanto ricostruito dalle indagini, Isabella 90 sarebbe stata uccisa in quella villa la notte tra il 15 e il 16 gennaio 2016 da Freddy e Deborah, che poi si sono liberati del corpo gettandolo nel Brenta. La complice Manuela Cacco si sarebbe presentata invece solo in un terzo momento per la messa in scena, indossando il giubbetto di Isabella e passeggiando in centro a Padova per farsi riprendere dalle telecamere e fingere così una fuga volontaria della vittima. A confessare la messa in scena è stata la Manuela Cacco, che ha accusato gli altri due. Il processo ora attende ancora il verdetto della Cassazione. Intanto la Procura di Rovigo sta analizzando in questi giorni alcuni frammenti di ossa trovate nella spiaggia di Albarella lo scorso agosto e che qualcuno ipotizza possano appartenere proprio al cadavere mai ritrovato di Isabella 90. Ed ora torniamo invece a parlare della tragedia nautica avvenuta a Venezia. L'offshore è stato portato in capitaneria sotto sequestro. Per noi Lorenzo Maier. Buongiorno allo studio, buongiorno a tutti i nostri telespettatori. Qui a Venezia l'argomento del giorno è ovviamente ancora l'incidente nautico in cui hanno perso la vita 3 persone al largo di San Nicolò sulla lunata delle Mose l'altra sera. Non si parla d'altro, la novità di oggi è che la Procura della Repubblica di Venezia, come era atto dovuto, ha posto sotto sequestro il motoscafo che si è schiantato e le indagini sono in corso da parte della Capitaneria di Porto, che ha giurisdizione sulle acque marine. Molto è lo scalpore, in città ci si domanda anche quali debbano essere i limiti, se ci devono essere i limiti, perché in mare aperto non c'è alcuna limitazione di velocità. Questa è una gara internazionale in cui i 4 occupanti del mezzo avevano battuto il record della Monte Carlo Venezia, un record che si è trasformato in tragedia. Altro spunto per la riflessione di oggi è che pare che la gara non fosse stata adeguatamente segnalata, nessuno pare fosse al corrente di questo ride, pur essendo una delle competizioni più conosciute a livello motonautico internazionale. Una grande tragedia, sta meglio l'unico superstite, Mario Invernizzi, ma è una tragedia in cui tra le vittime c'è un grandissimo campione come Fabio Buzzi. Da Venezia per il momento è tutto, la linea allo studio.
Grazie Lorenzo Maier, continuiamo, siamo sempre alla cronaca, vanno verso il processo i 14 indagati per gli scontri in piazza del marzo scorso. Un corteo antifascista voleva impedire una manifestazione anti-aborto di Forza Nuova e ci fu una carica delle forze dell'ordine. Il pubblico ministero che si occupa degli scontri avvenuti in Piazza delle Erbe il 29 marzo scorso ha chiuso l'inchiesta. Ora dunque è molto probabile la richiesta di rinvio a giudizio e quindi di celebrare il processo a carico di 14 indagati. Varie le accuse, tra cui quella di resistenza a pubblico ufficiale per sottrarsi all'identificazione e quella di non aver rispettato le prescrizioni della questura, come rimanere fermi in Piazza delle Erbe e non sfilare in corteo come invece è avvenuto. Tra loro anche militanti del Pedro e del Gramigna e una docente supplente in un istituto superiore della provincia. E poi autonomia. Daniela Sbrollini e Alessandra Moretti sono le due venete del Partito Democratico che hanno scelto di passare a Italia Viva, ma sentiamo che cosa ne pensano i cittadini della scelta fatta da Matteo Renzi. Come l'hai vista questa mossa? Prevedibile, da tempo, prevedibilissima. E secondo lei ha fatto bene o ha fatto male? Io sono di un'altra parrocchia. Quindi non doveva manco nascere questo governo? Direi di sì. Male. Perché la vede male? Perché l'ha fatto soltanto per mettersi in evidenza, per condizionare il governo. Nonostante lui l'abbia promosso in un certo qual modo il governo, no? L'ha voluto lui facendo cambiare il parere a Zingaretti, però adesso secondo me poi vuole tenere il controllo e sotto tiro il governo. Io non penso bene, nel senso che penso che sia solo un discorso di grande ambizione di voler essere sempre primeggiare nella politica. È meglio che stesse dov'era? Non lo so, però penso che la motivazione sia più personale che non per il paese. Quel poco che so che Renzi aveva detto che avrebbe smesso di fare politica dopo il referendum e non l'ha mai fatto, quindi non so, vedo che è un po' un voltabandiera, diciamo. Poca coerenza. Esatto, poca coerenza, esattamente. Questo non lo so se ha fatto bene o se ha fatto male, però insomma lo trovo un po' così, un po' ridicolo. E diceva nauseato da che cosa? Dalla politica in generale, un po' nauseato, perché mi pare che ci sia, ho la netta impressione che gli interessi personali siano molto più importanti degli interessi della popolazione, della collettività. Almeno personalmente mi sento costretto in un angolo a scegliere il meno peggio. Ho apprezzato molto la difesa che ha fatto la ministra Lezzi durante le trattative dell'autonomia per fermare le richieste di Zaia e Fontana, che sono diverse da quelle di Bonaccini. Lo ha detto il ministro per il Sud e la coesione territoriale Giuseppe Provenzano, intervenendo questa mattina a una trasmissione di Rai 3 sull'autonomia. È intervenuto anche il ministro per gli affari regionali Francesco Boccia, che lunedì sarà in Veneto per confrontarsi con il presidente Luca Zaia. È scolpita nella nostra Costituzione, la faremo, però vogliamo farla così come è scritta nella Costituzione. Non si può parlare di autonomia se non si declina la parola autonomia in sussidiarietà. Sono sicuro che regione per regione troveremo la soluzione. Io parto lunedì e voglio ascoltare, però vorrei essere anche ascoltato. Anch'io voglio l'autonomia, voglio farla per bene. La bozza d'intesa sull'autonomia del Veneto è pronta quindi per la firma del ministro Boccia, che già lunedì, come vi ho detto, quando il neotitolare del Dicastero all'autonomia regionale sarà a Venezia. Così il presidente Zaia, a pochi giorni dall'incontro che riprenderà il processo d'autonomia della regione. Il governo è cambiato, la volontà di autonomia del Veneto no. Il progetto suggellato dal referendum del 22 ottobre 2017 continua, salvando il lavoro svolto finora e iniziando il dialogo con un nuovo interlocutore. La prossima settimana il neoministro per gli affari regionali Francesco Boccia sarà qui a ricevere dal governatore Zaia la bozza d'intesa. Abbiamo fatto tutti i lavori che dovevamo fare, i compiti per casa. Come dico io, il ministro Stefani ha fatto un lavoro strepitoso, adesso noi consegniamo al ministro Boccia non solo un resoconto di tutte le attività in maniera tale che non ci siano dubbi o dichiarazioni poi
distorte a livello nazionale sul fatto che si è fatto o non si è fatto, cioè sono date, orari e riunioni fatte, elaborati prodotti, e dall'altro consegneremo anche ufficialmente al Ministro ovviamente la bozza di intesa che mi sono disposti a firmare già lunedì se volesse firmarla. C'è poi già un dato politico assodato che Zaia sottolinea con forza. Fino a pochi anni fa l'autonomia appariva una chimera, oggi è tra i temi in cima all'agenda politica nazionale. Prima del 22 ottobre 2017 dicevano che fare il referendum sarebbe stata un'utopia, l'autonomia era utopia, e il risultato qual è? Oggi che noi parliamo di autonomia, che il governo parla di autonomia e che comunque l'agenda del governo e tutti gli angoli del paese parlano del progetto di autonomia. Questi non lo vorranno fare, si metteranno di traverso, arriverà qualcuno che prima o poi la farà, perché va a finire così, vedrete, ai posteri l'ardua sentenza, diceva Manzoni il 5 maggio, sarà così. Intanto nel terzo incontro per le Olimpiadi Cortina-Milano 2026 che si è tenuto nel capoluogo lombardo non è uscito il nome del CEO che guiderà il comitato organizzatore dei giochi, se ne ridiscuterà al prossimo tavolo olimpico previsto alle Fiere di Verona il 7 ottobre. Per i giochi invernali si attende poi anche l'arrivo di una legge ad hoc dal Parlamento. Sì, la legge olimpica è proprio obbligatoria, deve esserci una legge approvata dal Parlamento che sancisce un po' le regole e le modalità di gestione di tutta la partita olimpica. Ed ora ci fermiamo un attimo, c'è la pubblicità. Rieccoci nuovamente in studio con la prima edizione regionale dei nostri telegiornali. Scade il 20 settembre il termine per contrattualizzare i progetti legati ai ripristini del post Vaia. Sono 8 gli interventi che riguardano il comune di Taibona Gordino, lo scorso anno colpito in pochi giorni da una duplice sciagura. Prima il fuoco, poi l'acqua e il vento. A Taibona Gordino si vive il ricordo di quei drammatici giorni di fine ottobre 2018. Basta spostare l'occhio della telecamera verso le palle di San Lucano per osservare il bosco carbonizzato e più su, all'interno della valle, gli alberi schiantati e il letto del torrente Tegnassa ancora pericolosamente ostruito da tronchi e rami. Abbiamo tanta progettualità per la sistemazione, ovviamente nel primo anno di commissariamento e di ordinanza parziale, nel senso che si comincia, tanto altro andrà fatto i prossimi anni. Sono 8 i progetti che saranno contrattualizzati a fine mese, dedicati in parte alla mitigazione del rischio idrogeologico e in parte alla sistemazione dei 90 km di viabilità silvopastorale. La preoccupazione maggiore è tuttavia rivolta alla rete idraulica. Un rischio grandissimo, anzi si è detto più volte che la condizione in cui è stato lasciato il territorio da Vaia è una condizione tale per cui nel futuro eventi inferiori come potenza Vaia possono produrre effetti più dannosi di Vaia stesso. Per il torrente Tegnassa la competenza dei servizi forestali, la cui progettazione partirà il prossimo anno per la parte più interna alla valle di San Lucano, ma ci vorranno altre risorse per la sistemazione di tutto il letto che è stato liberato solo in prossimità del paese. Il Genio Civile invece sta lavorando a uno studio per intervenire lungo tutta l'asta del Cordevole. La competenza è di altri enti per quanto riguarda gli alvei. È evidente che ci deve essere un rapporto con il Comune perché è il Comune che sta qui e vede quello che c'è e sente anche le preoccupazioni dei cittadini. Io spero che tutti gli enti superiori continuino a starci vicini come hanno fatto e come stanno facendo, perché da soli non potremmo riuscire a fare nulla. Ed ora andiamo invece nel Trevigiano, dare ai bambini che non possono parlare le stesse opportunità di tutti gli altri bimbi. Non si ferma la battaglia della mamma di Lisa, una bimba muta, che lancia un appello per l'assunzione nelle scuole di interpreti nella lingua dei segni. La mia battaglia inizia a 6 anni e 9 mesi fa, quando a Lisa viene detto che ha una patologia che porta al mutismo. Raffaella è la mamma di Lisa, una bambina di 11 anni e mezzo che non può parlare e riesce a comunicare solo attraverso la lingua dei segni. Lo scorso anno ha smosso mari e monti per riuscire ad avere un assistente alla comunicazione che le facesse da interprete a scuola. Oggi l'assistente c'è, ma per 20 ore la settimana. Lisa come potrà fare storia, scienze e geografia se in quel momento manca il ponte e la lingua dei segni?
La lingua dei segni italiana per Lisa permette di istruirsi, cioè di imparare, ma anche di comunicare. E mia figlia pure fortunata, dice la mamma, moltissimi altri bambini nella sua stessa condizione non riescono ad avere l'interprete e la maggior parte degli insegnanti di sostegno non conosce la lingua dei segni. È per questo che mamma Raffaella si sta battendo per far sì che ai bimbi sordomuti o muti vengano date le stesse possibilità dei loro coetanei nell'istruzione in primis, ma anche in tutte le altre attività. Parliamo dello sport. Qual è quell'associazione sportiva che si attiva in lingua dei segni italiana per tutti questi bambini? Non si deve parlare se si è di fronte a un bambino sordo-muto, si deve parlare guardando negli occhi un bambino, considerando le sue necessità. Lisa attualmente non può fare uno sport. Lisa l'unica attività che ha è Coro Mani Bianche del Veneto. Persone specializzate ce ne sono e l'Università Ca' Foscari è all'avanguardia e Raffaella si è impegnata nell'organizzare incontri, convegni, invitando anche le amministrazioni comunali della Marca per informare e sensibilizzare sul tema, ma finora in pochi l'hanno ascoltata. Io confido in Antena 3 per lanciare veramente una sfida e che dia risposta per la felicità di questi bambini. Lascerò il mio recapito telefonico, voglio vedere quanti sindaci, quanti assessori all'istruzione sociale, quanti assistenti al sociale si rivolgeranno a Antena 3, diranno ok, io ci sto per un convegno, perché organizzare un convegno, dare informazioni per salvare e dare opportunità e un sorriso a un bambino penso che non sia così difficile. Oppure bisogna aspettare un'elezione, ma poi dopo diventano promesse. Rimaniamo a Treviso e precisamente al Teatro Comunale, dove c'è stata la presentazione della stagione teatrale 2019-2020, per noi proprio lì a Treviso, Francesca Bozza. Buongiorno Daniela, buongiorno ai telespettatori. Come hai detto tu, si è appena conclusa la conferenza stampa di presentazione della stagione al Teatro Comunale di Treviso per il 2019-2020. Dopo, lo ricorderete, le difficoltà dei mesi scorsi, il futuro incerto per il teatro e per i suoi dipendenti. Oggi si volta pagina, un casco da astronauta appoggiato sopra il tavolo della conferenza stampa a rappresentare lo spazio, una presenza non casuale visto che una stagione stellare è il titolo scelto per il calendario di eventi in programma al Comunale. Presenti intorno al tavolo il governatore del Veneto Luca Zaia, che ha parlato di una giornata storica non solo per Treviso ma per tutto il Veneto. Ha definito il Comunale un teatro che produce, ha poi rivolto una richiesta ai cittadini di partecipare, di essere presenti a questa rinascita del teatro comunale. Ha poi ringraziato in più occasioni durante il suo intervento il sindaco Conte e ha concluso il suo intervento dicendo è finito il Medioevo ed è iniziato il Rinascimento, concetto ribadito anche dal presidente del Teatro Stabile del Veneto, di cui il Comunale è entrato a far parte, Giampiero Del Potto, che ha detto che il Comunale è il più bel teatro che hanno in gestione, e anche lui ha voluto ringraziare Conte per averci creduto in questo progetto sin dall'inizio. Il sindaco Conte, che ha parlato di una partita non solo dell'amministrazione comunale ma di tutta la città, perché ha detto l'unica a vincere oggi è la città di Treviso. Il teatro, ha ribadito, continuerà ad essere la culla della cultura trevigiana, ha espresso il suo desiderio di vedere il teatro aperto tutto il giorno e non solo per gli spettacoli, per permettere ai tanti turisti che arrivano in città di visitare le sue meraviglie. Ha poi promesso una grande festa in città in occasione dei 150 anni del teatro e alla fine ha parlato di numeri dicendo che da 19.000 si passerà ad oltre 50.000 spettatori all'anno al Teatro Comunale. Se non ci sono domande, al momento da Treviso è tutto. Questa sera nel dettaglio vi indicheremo quelli che sono gli eventi in programma al Teatro Comunale per la stagione che si sta aprendo. A te la linea, Daniela. Grazie Francesca, buon lavoro. Noi andiamo avanti con lo sport, ritorni in palestra per le Pantere di Limocco Volley, ieri al primo allenamento al Palaverde, pronte a difendere i successi della scorsa stagione. Abbiamo qualcosa in più rispetto allo scorso anno, non perderemo la nostra identità perché è giusto che sia così, è stata secondo me qualcosa di vincente per noi, per il pubblico, quindi è giusto secondo me non snaturarci. Abbiamo qualche innesto importante per noi, qualcosa che ci dà un valore aggiuntivo in più, forse diventiamo un pochino più forti sulla palla alta
ma ripeto, l'ossatura della squadra resta quella. Abbiamo cambiato tanto se guardiamo l'interezza della squadra, se guardiamo la formazione che ha finito la scorsa stagione non abbiamo cambiato tantissimo. Io sono contentissima perché penso che la società ha fatto un buon lavoro, quindi non vedo l'ora di giocare e di iniziare stagione, campionato. Penso che tutti hanno quella voglia di vincere tutto, adesso lavorare, penso che Dani fa un po' di bel lavoro con noi, sarà bello campionato. Non sarà facile in primo o secondo allenamento, ma secondo me abbiamo tanto tempo per lavorarci, per trovare quella una palla e secondo me sarà tutto bene. Sono molto contenta perché spero di poter contribuire, soprattutto in una squadra come questa che lavora molto bene, e sono molto contenta perché hanno anche un buon modo per accogliere le persone nuove. Per fortuna quest'estate ho avuto l'occasione di fare gli europei con la maggior parte della squadra che comunque è qua, e sì, mi ha dato la possibilità di iniziare un po' ad assaggiare quello che è lavorare con le grandi, capire un po' cosa vuol dire avere delle pretese e un lavoro di squadra quando c'è da fare qualcosa e concludere qualcosa. E con l'Imocco Volley si chiude questa edizione del nostro telegiornale, vi lascio alle previsioni del tempo, grazie davvero per averci seguito e buona giornata. Bentrovati al meteo. Tempo via via più stabile e anche soleggiato sul nostro territorio, ma vediamo il dettaglio di giovedì 19 settembre. Sul Veneto al mattino il cielo risulterà molto nuvoloso o coperto, ma in genere senza precipitazioni. Sarà più soleggiato invece a partire dal pomeriggio. Temperature stazionarie minime tra 13 e 17 gradi, massime comprese invece tra 20 e 23 gradi. Situazione simile sul Friuli Venezia Giulia, con molte nubi nella prima parte della giornata, ampio soleggiamento invece durante le ore pomeridiane. Anche in questo caso le temperature saranno invariate, minime tra 13 e 17 gradi, massime tra 22 e 23 gradi. E il tempo si mantiene buono anche sul Trentino Alto Adige, ma anche in questo caso sarà molto nuvoloso al mattino, poi ampie schiarite soleggiate. Temperature minime tra 15 e 16 gradi, massime tra 22 e 24 gradi. Bene, dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, arrivederci.